Ecco, buonasera a tutti. Stasera siamo di nuovo assieme tramite Facebook. Ho ancora 30 secondi prima di cominciare e vogliamo rallegrarci perché la parola di Dio è ispirata, è potente, è una spada a doppio filo e il Signore lo utilizza per operare in noi quando ci lasciamo fare da Lui. E dunque stasera vogliamo cominciare questo incontro nella preghiera per invitare Gesù a lavorare in noi con la sua parola. Signor Dio nostro, ti ringraziamo stasera perché tu sei un Dio stupendo, un Dio potente, un Dio grande, un Dio rivoluzionario, un Dio come non c'è nessun altro Dio, perché tu sei l'unico Dio. E ti ringraziamo, Signore, perché ti sei rivelato tramite i profeti, tramite Mosè, tramite Abramo e gli altri patriarchi, ti sei rivelato alla fine dei tempi tramite Gesù. E ti ringraziamo perché la rivelazione di chi tu sei è qualcosa di così sorprendente, di inaspettato, di potente, di saggio, di grande. Vogliamo lasciarci meravigliare e guidare dal tuo spirito e ricevere questa rivelazione nella nostra vita. Grazie Signore. Ti ringraziamo di benedire ognuno di noi, di benedire le nostre famiglie. Ti ringraziamo di estendere il tuo regno nelle nostre vite, attraverso le nostre vite e vogliamo rallegrarci di sapere che vuoi utilizzare ognuno di noi nel nostro piccolo per diventare degli strumenti per propagare il tuo regno nella città di Trieste e dintorni. Grazie nel nome di Gesù. Amen, amen. E dunque, come lo dicevo, continuiamo questa serie a seguire le orme di Gesù. Vi ricordate che la settimana scorsa vi ho parlato di amare, di servire e vi ho detto che Gesù ha servito, era venuto per servire e non per essere servito. E stasera vorrei parlare di seguire le orme di Gesù e amare. E dunque il versetto che alimenta questo gruppo di studi è 1 Pietro 2, versetto 21. Infatti a questo siete stati chiamati, poiché anche Cristo ha sofferto per voi, lasciandovi un esempio perché seguiate le sue orme. E dunque c'è in questo un messaggio molto forte che vogliamo ricevere. Stasera vogliamo concentrarsi sul fatto che Gesù ha scelto di amare piuttosto che di essere amato. E questo qua è qualcosa che ci sorprende perché tutti noi cerchiamo ad essere amati. E allora ho suddiviso questo studio in una decina di paragrafi. Gesù amava, Gesù comanda di amare, il ruolo dello Spirito Santo, rendere l'odio per l'amore, persecuzione, le profezie che non fanno piacere. Dio è amore, se qualcuno ha sete, a che pozzo vai a tingere? È la via per eccellenza. E dunque cominciamo con Gesù amava. Prima di tutto devo dire che è ambizioso di parlare di amore quando si parla di Dio, di Gesù e della Bibbia, perché il tema è un tema onnipresente nel Nuovo Testamento e allora c'è tanto da dire e mi sono limitato a diverse cose e le cose alle quali mi sono limitato non devono limitarvi nella vostra ricerca nella parola di Dio. Dunque Gesù amava, le orme di Gesù sono stampate sulla via dell'amore. Dall'inizio alla fine del suo percorso terrestre Gesù ha manifestato l'amore perché l'amore era nella sua natura divina. Le religioni degli esseri umani presentano delle divinità che sono più o meno ostili agli esseri umani perché gli esseri umani sono peccatori e mancano e dunque le religioni presentano delle divinità ostili mentre Gesù ci presenta un Dio
favorevole, un Dio che ci ama. Per i pagani si tratta di dimostrare alla divinità che gli esseri umani non meritano un castigo severo. Sono consapevoli di meritare un castigo, però non vogliono essere castigati per l'eternità. Dunque tutta la religione serve a addolcire una divinità severa che avrebbe il diritto di ucciderli e a chi pregano di cambiare avviso. Dunque tutte le religioni sono basate su dei meriti, si tratta di fare qualcosa per meritare e meritare è associato a buone opere. E il tema delle buone opere è un tema molto difficile perché spesso è compreso male, ci sono delle connotazioni religiosi, delle connotazioni storiche, delle connotazioni culturali che inquinano la parola di buone opere e si tratta di rimettere questo nel contesto giusto, però non si tratta stasera di parlare di meriti attraverso buone opere, ma di dire che le buone opere hanno qualcosa a che fare con il Vangelo di Gesù. Il Dio della Bibbia ama e ci ama tutti e c'è un costo enorme all'amore. E il costo dell'amore di Dio verso di noi, nessuno è in grado di pagarlo, di saldarlo. Il costo della salvezza, il costo dell'amore, il costo della riconciliazione, il costo del perdono, niente meno che la morte di Gesù. E dunque il Vangelo di Gesù è centrato sull'amore, è centrato sulla morte di Gesù, perché la morte di Gesù è il punto culmine, l'apogeo dell'amore di Dio. Il sacrificio di Gesù sulla croce rende compatibile la giustizia di Dio e il suo amore verso i peccatori. E questa nessuna religione è capace di farlo, di riconciliare o di rendere compatibili la giustizia e l'amore. E allora tutte le religioni sono basate sulla giustizia e non parlano dell'amore di Dio. I cristiani credono in un Dio d'amore perché Dio ha dimostrato il suo amore e la Bibbia ne parla, c'è specialmente Giovanni che tratta questo tema nel Vangelo e nelle sue lettere, ma non solo, Paolo ne parla anche molto e non voglio limitare né Pietro né Giacomo perché ne parlano anche. Leggiamo in Giovanni 3 al versetto 16, il versetto più conosciuto della Bibbia, che ci dice perché Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito figlio affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Versetto Giovanni parla dell'amore di Dio. Dio ha tanto amato il mondo. Dio ti ha tanto amato. Mi ricordo che quando ero più giovane e che si trattava di evangelizzare, allora la persona che ci preparava ci insegnava a rimpiazzare il chiunque con il nostro nome, perché Dio ha tanto amato Giovanni che ha dato il suo unigenito figlio affinché Giovanni, credendo in lui, non perisca, ma abbia vita eterna. Ognuno di noi può mettere il suo proprio nome perché è una generalità. Dio ha tanto amato, Dio ama ancora e Dio amerà perché l'amore è nella sua natura e è imperissabile. Un altro versetto nella lettera di Giovanni è anche capitolo 3, versetto 16. Da questo abbiamo conosciuto l'amore, egli ha dato la sua vita per noi. E dunque in questi due versetti e quello che segue, l'amore è associato a dare. Dio ha tanto amato il mondo che ha dato. Da questo abbiamo conosciuto l'amore e gli ha dato la sua vita per noi. E l'ultimo versetto in Efesini 5:25, Paolo dice: mariti, amate le vostre mogli come anche Cristo ha amato la Chiesa e ha dato se stesso
per lei. Dunque amare e dare nella Bibbia sono due verbi che si sovrappongono e è importante per noi di ricevere il messaggio. Poi ci sono ancora due versetti che ho scelto nella prima epistola di Giovanni. Vedete quale amore ci ha manifestato il Padre dandoci di essere chiamati figli di Dio. Di nuovo qui il verbo dare, dandoci, è associato a amore. E finalmente noi amiamo perché Egli ci ha amati per primo. E questo è importante per noi di sapere che Dio ci ha amati per primo quando non c'era niente di amabile nella nostra vita. Dio non ci ama perché siamo migliori degli altri, Dio non ci ama perché abbiamo compiuto questo, questo o questo, Dio non ci ama perché le nostre dottrine sono più giuste degli altri, Dio ci ama perché ha deciso di amarci e ci ha amati per primo. Allora, il secondo paragrafo è Gesù comanda di amare. Dopo aver visto che Gesù ci ama, ascoltiamo la sua voce che ci dice in Giovanni 13:34, io vi do un nuovo comandamento che vi amiate gli uni gli altri, come io vi ho amati, anche voi amatevi gli uni gli altri. Questo versetto è conosciuto e è rivoluzionario, nel senso che nella legge di Mosè il calibro dell'amore del prossimo era l'amore di se stesso. Mosè dice, tu amerai il tuo prossimo come te stesso. Ma nel Vangelo di Gesù il calibro è l'amore di Gesù. Gesù dice, amatevi gli uni gli altri come io vi ho amati. E dunque il calibro di Gesù è l'amore di Gesù. E è molto impegnativo, perché amare gli altri al calibro nostro è già difficile, perché siamo deboli, perché abbiamo dei motivi di non amare. Però amare come Gesù ha amato è impossibile. L'ordine di amare il prossimo come se stesso sembrava già ambizioso, ma l'ordine di Gesù di amare come lui ha amato è semplicemente utopico se lo Spirito Santo non interviene. E a questo proposito parlerò dopo dello Spirito Santo, ma è importante capire che Dio non ci lascia senza risorse. Gesù ci dà un ordine impossibile perché è il Signore dell'impossibile e vuole compiere l'impossibile in noi e attraverso di noi. Gesù ha detto che precisamente questo amore, amare il prossimo come lui ci ha amati, è il biglietto di visita dei suoi discepoli. Il nostro biglietto di visita è l'amore. Gesù diceva da questo conosceranno tutti che siete miei discepoli se avete amore gli uni per gli altri. E dunque Gesù ci chiama a manifestare questo amore in un modo visibile. La gente che non conosce il Vangelo deve percepire che in noi ci sono delle risorse che questa gente non conosce e che ci permettono di amare. Al calibro dei due primi comandamenti siamo in fallo. E ricordo che Gesù lui stesso ha citato questi due primi comandamenti per dire che tutta la legge e i profeti sono riassunti in questi due comandamenti d'amore. Amare è il nocciolo della legge e dei profeti e è l'ordine supremo di Gesù. Allora c'era un fariseo che voleva sapere qual era il più grande comandamento e si è rivolto a Gesù e Gesù gli ha risposto: ama il Signore Dio tuo con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima, con tutta la tua mente. Questo è il grande e il primo comandamento. E il secondo, simile a questo, è ama il tuo prossimo come te stesso. Da questi due comandamenti dipendono tutta la legge e i profeti. Dunque Gesù riporta le cose importanti in prima posizione. Perché dico questo? Dico questo perché
i religiosi del tempo di Gesù sapevano bene conoscevano bene questi due versetti, però dato che non arrivavano ad amare, facevano 2000 altre cose nella speranza di riscattare la loro mancanza per questi due versetti. E Gesù rimette questo al centro dicendo che di amare Dio e di amare il prossimo dipende tutta la legge e i profeti. Cioè non serve raggiungere qualunque cosa se questo non è fatto. Per primo bisogna rispettare la priorità, la precedenza di Gesù, cioè di amare. E fino a quando non abbiamo amato Dio come Gesù e la legge lo dicono, e il prossimo come Lui ci ha amati, siamo in mancanza, siamo in difetto. E dunque per noi Gesù utilizza la legge non come strumento per permetterci di riscattarci con i nostri sforzi, ma Gesù utilizza la legge per dimostrarci che siamo totalmente incapaci di ubbidire alla legge, di fare quello che Dio vuole. Siamo incapaci perché il peccato ci ha inquinato, il peccato ci ha corrotti e non possiamo ubbidire alla legge. Paolo va fino a dire che la legge è stata data per dimostrarci che siamo peccatori e che chiunque vuole provare a giustificarsi tramite la legge è scaduto dalla grazia. Dunque, quando Gesù utilizza questi due versetti che si ritrovano nella legge di Mosè, Gesù non dice che la grazia cancella i comandamenti di Dio, ma li rimette nella prospettiva giusta. Perché c'è questa confusione facile dire i comandamenti fanno parte del Vecchio Testamento, la grazia fa parte del Nuovo Testamento, noi siamo gente della grazia e dunque siamo dispensati di ubbidire ai comandamenti del Vecchio Testamento. Non è quello che Gesù dice. Gesù va fino a dire che se qualcuno cancella un segno, una lettera alla legge che Dio ha dato a Mosè, sarà anche lui cancellato dal libro della vita. E dunque torniamo a quello che la Bibbia ci dice a proposito della legge e non quello che è stato raggiunto dagli uomini che hanno voluto completare la legge di Dio, come se Dio avesse bisogno di qualcuno per completare la sua legge. Gesù comanda di amare e ci sono diversi versetti che vorrei leggere qui, perché se la vita di Gesù è stata intrisa d'amore, lui chiede ai suoi seguaci, ai suoi discepoli, di avere una vita intrisa d'amore. Io vi do un comandamento nuovo, che vi amate gli uni gli altri, come io vi ho amati, anche voi amatevi gli uni gli altri. E poi, più avanti, Giovanni dice nella sua prima lettera, poiché questo è il messaggio che avete udito fin dal principio, che ci amiamo gli uni gli altri. E ancora più avanti Giovanni dice, figlioli, non amiamo a parole né con la lingua, ma con i fatti e in verità. E questo dimostra bene che l'amore, il vero amore, si manifesta nei fatti e in verità, cioè in modo concreto, non è un amore virtuale, astratto, lontano. Giovanni ci dice di avere un amore che si manifesta più che con la lingua, con le mani, con il cuore, con l'aiuto. Questo è il comandamento che abbiamo ricevuto da lui, che chi ama Dio ami anche suo fratello. E Giovanni va più lontano nel suo discorso dicendo che se non siamo capaci di amare il nostro prossimo che vediamo, come possiamo dire che amiamo Dio, che non vediamo. E allora vi ho detto che per quanto riguarda questo amore irraggiungibile con le forze dell'essere umano, con le risorse della legge, perché la legge è una cosa, la corruzione dell'essere umano è un'altra cosa. Per poter amare Gesù ci lascia lo Spirito Santo. Gesù amava perché era pieno dello Spirito Santo che era sceso su di lui quando è stato battezzato. Vi ricordiamo
che una colomba è scesa su di lui, che Giovanni Battista aveva ricevuto la rivelazione che l'uomo sul quale lo Spirito Santo sarebbe sceso è colui che battezzerà con lo Spirito Santo. E dunque Gesù ha ricevuto lo Spirito Santo al battesimo e vuole che i suoi seguaci ricevino lo Spirito Santo. Seguire le orme di Gesù e anche passare per le acque del battesimo e ricevere lo Spirito Santo. Sospiro, profondo sospiro. Ricevere lo Spirito Santo è probabilmente diverso da quello che pensiamo di solito. C'è tante cose che si dicono, tante cose che non corrispondono all'insegnamento della Bibbia. Ricevere lo Spirito Santo è certamente una bomba, ma non produce sentimenti di esaltazione che soddisfanno la carne, ma ricevere lo Spirito Santo ha come principale effetto di fare crescere un frutto nel nostro cuore, di cui riparleremo, frutto dello Spirito Santo che comincia con l'amore. Allora, come Gesù avrebbe potuto amare senza lo Spirito Santo? Era semplicemente impossibile. Dunque Gesù è stato battezzato, ha ricevuto lo Spirito Santo, è stato guidato dallo Spirito Santo per lottare contro il diavolo nella tentazione, ne è uscito vincitore ed è andato a predicare agli esseri umani con lo Spirito. È andato ad amare gli esseri umani con lo Spirito. E allora, se per Gesù amare necessitava lo Spirito Santo, come potremmo amare noi senza lo Spirito Santo? Paolo scriveva ai Romani un versetto molto importante, Romani 5,5, nel quale dice: la speranza non delude perché l'amore di Dio è stato sparso nei nostri cuori mediante lo Spirito Santo che ci è stato dato. L'amore di Dio è stato sparso nei nostri cuori. Si tratta di fare il pieno di amore di Dio tramite lo Spirito Santo. Se l'amore di Dio non è sparso nei nostri cuori, non possiamo amare, siamo secchi e incapaci di amare. Dio ci ha creati per riempirci con lo Spirito Santo. E questo lo vediamo già quando Dio ha creato Adamo alla fine della costruzione del suo corpo biologico. Dio ha soffiato un alito di vita e dunque Adamo è diventato un essere umano, un'anima viva e lo spirito è così venuto nella persona di Adamo perché Adamo era stato creato per essere riempito dallo Spirito Santo e Dio non ha cambiato idea. Dio vuole ancora riempire gli esseri umani con il suo Spirito Santo per permettere a tutti di utilizzare le sue risorse, tra le quali quella di amare il prossimo e di amare Dio. Una delle manifestazioni dello Spirito Santo è dunque di versare l'amore di Dio nei cuori che sono stati purificati con il sangue di Gesù. Dobbiamo capire che prima della morte di Gesù lo Spirito Santo non poteva essere versato nei cuori perché c'erano dei peccati nei cuori e dunque lo Spirito Santo non va a risiedere in cuori che sono pieni di peccati. Lo Spirito Santo viene soltanto in cuori che sono purificati con il sangue di Gesù. Come l'energia viene sparsa nel serbatoio della macchina mediante la benzina per farla andare avanti, l'amore di Dio viene sparso nei nostri cuori mediante lo Spirito Santo per farci amare gli altri. Sembra semplice, però vedo tanta gente o tante macchine che dicono al loro padrone: io non ho bisogno di passare alla pompa, voglio fare da sola. Una macchina che non si ferma per fare il pieno di benzina non va avanti. Un cristiano che non si ferma per fare il pieno dello Spirito Santo non può amare. La benzina ha detto alla macchina: senza di me non puoi fare nulla. Gesù ha detto ai suoi discepoli: senza di me non potete fare nulla. Questo versetto è spesso
stracapito perché tanta gente dice allora se non posso fare niente senza Gesù, allora io abbandono, non faccio niente. Se lui vuole fare attraverso di me che faccia, io mi arrendo. No, non è quello che Gesù dice. Gesù dice che abbiamo, lui ci dà delle risorse e che noi le riceviamo per fare qualcosa. E dunque non è che si tratta di fare niente perché solo lo Spirito lo farà in noi, si tratta di metterci all'opera e di lasciare lo Spirito Santo utilizzarci come strumenti di benedizione e di amore. A proposito dello Spirito Santo, Paolo ha insegnato molte cose e come l'ho già menzionato ci sono sviamenti che bisogna evitare. Non è Paolo che ha inventato la Pentecoste e dunque la Pentecoste e lo spargimento dello Spirito Santo sono arrivati senza l'intervento di Paolo. Paolo non era neanche presente quando i discepoli hanno ricevuto lo Spirito Santo. Poi lo Spirito Santo è caduto su dei pagani, illustri pagani, quando Pietro è stato mandato da Gesù verso la casa di come si chiama, Cornelio, e lì lo Spirito è caduto su questa gente e questa gente Paolo non c'era neanche. Allora la Pentecoste non è una storia di Paolo, la Pentecoste è una storia di Gesù. E Paolo ha vissuto un'esperienza forte con lo Spirito Santo e è stato strumento di una terza Pentecoste a Efesi quando 12 uomini sono stati battezzati e Paolo ha imposto le mani, hanno ricevuto lo Spirito Santo e hanno cominciato a parlare in lingue e a profetizzare. Però volevo dire che Paolo scriveva ai Corinzi: non sapete che siete il Tempio di Dio e che lo Spirito di Dio abita in voi. Se uno guasta il Tempio di Dio, Dio guasterà lui, perché il Tempio di Dio è santo e questo Tempio siete voi. Dunque lo Spirito Santo vuole abitare dentro di noi. E abitare significa che non è un ospite di passaggio, non è che lo Spirito Santo stasera può venire dentro, poi domani non lo lascio entrare. No, no, abita, fa la sua dimora, risiede lì. Lo Spirito ha la residenza nel mio cuore, è il suo domicilio e dunque abita lì. È importante che ci sia una continuità nella residenza dello Spirito Santo nei nostri cuori. Agli Galati Paolo descrive un frutto che lo Spirito Santo fa crescere nei cuori dove può abitare e per fare crescere un frutto ci vuole tempo e dunque lo Spirito deve permanere nei cuori. Il frutto dello Spirito Santo comporta l'amore e altre cose che siamo incapaci di produrre con le nostre risorse. Il frutto dello Spirito Santo, Galati 5, 22, 23. Il frutto dello Spirito Santo invece è amore, gioia, pace, pazienza, benevolenza, bontà, fedeltà, mansuetudine, autocontrollo. Contro queste cose non c'è legge. Paolo dice queste cose che lo Spirito Santo produce come frutto nella nostra vita, e queste cose sono in linea con la legge del Vecchio Testamento, non con l'interpretazione che i farisei del tempo di Gesù ne avevano fatto. Il frutto dello Spirito Santo non è contro la legge di Dio e voglio dire, nessuno dovrebbe avere paura dello Spirito Santo. So che c'è gente che ha paura che lo Spirito Santo cadi e faccia fare cose strane che fanno vergognarsi. Questo proviene dal fatto che c'è una confusione tra essere abitati dallo Spirito Santo e essere posseduto o posseduti da un spirito maligno. Allora la Bibbia ci mostra il comportamento di gente posseduta, che è certamente un comportamento nella quale l'autocontrollo è sparito. Però Paolo ci dice precisamente che l'ultima parte del frutto dello Spirito Santo è l'autocontrollo. E dunque lo Spirito Santo non vuole possiedere
qualcuno nello stesso modo che un spirito maligno prende il controllo per far fare cose che la gente non vuole. No, lo Spirito Santo viene nel cuore di quelli che lo ricevono umilmente e lavora a installare l'amore di Dio e a trasformare il nostro vecchio uomo o vecchia donna in un essere nuovo. Dunque nessuno deve avere paura dello Spirito Santo. Adesso concretamente vorrei parlare di rendere l'odio per l'amore perché è qualcosa che mi ha interpellato quando ho preparato questo studio biblico. Il mondo ha risposto all'amore di Gesù con odio e mi ha sorpreso perché di solito l'amore chiama l'amore e non l'odio. E allora mi sono chiesto come mai il mondo ha odiato Gesù che era venuto per amare il mondo. E pensato che il messaggio di Gesù dimostrava che tutto l'edificio religioso, sociale, politico degli ebrei non funzionava e che non corrispondeva al progetto di Dio. In altre parole, Gesù diceva ai capi religiosi, il vostro sistema è arrivato a capolinea, non potete continuare così, perché il vostro sistema è diventato pesante, è diventato una prigione, è diventato un assieme di articoli di leggi per giudicare gli esseri umani, condannarli, ucciderli. E il vostro sistema non può continuare, un sistema che arriva alla fine a un giudizio e a uccidere la gente, non è un sistema che è benedetto da Dio, che viene da Dio. E allora questi capi religiosi si sono arrabbiati perché Gesù aveva ragione e percepivano che c'era qualcosa di vero e avevano paura che il loro sistema crolli. Perciò vedevano in Gesù qualcuno che accelerava il crollo del loro sistema religioso e l'hanno ucciso. Tutti questi giudei avevano zelo per Dio, ma un zelo senza conoscenza, diceva Paolo ai Romani, io rendo loro testimonianza infatti che hanno zelo per Dio, ma zelo senza conoscenza. E questo è importante perché mi chiedo se il mio zelo è un zelo con conoscenza o senza conoscenza. Si sente dire di una persona, questa persona ha un cuore per Dio o questa persona è zelata per Dio. Sì, anche i capi religiosi nel tempo di Gesù erano zelati, ma di un zelo senza conoscenza. Questi giudei si sono sentiti attaccati dal messaggio di Gesù e hanno cominciato ad odiarlo. E vediamo un processo che va amplificandosi nel Vangelo. L'odio è andato crescendo fino a quando hanno crocifisso Gesù. Dunque l'odio ha cominciato a rispondere all'amore di Gesù. E spinto dall'amore, Gesù era venuto nel mondo consapevole dell'odio che l'aspettava. E questo è fantastico, perché Gesù non è venuto in turista sulla terra e la sua crocifissione non è stata una sorpresa per lui, era venuto per questo, sapeva fin dall'inizio che sarebbe stato odiato, perseguitato, massacrato, rigettato, disprezzato e crocifisso. E nonostante questo, Gesù è venuto sulla terra per manifestare l'amore di Dio. E questo deve alimentare la nostra lode. E per quanto riguarda la nostra riflessione di stasera, la domanda che dobbiamo porci è: che cosa l'amore di Gesù innesca nella mia vita? Abbiamo visto che nella vita dei religiosi l'amore di Gesù innescava odio. Mi chiedo se l'amore di Gesù innesca anche odio o amore o indifferenza nella mia vita. Sono un po' polemico forse, però bisogna riconoscere che spesso l'amore di Gesù ci lascia indifferenti. Sì, sappiamo che Dio ci ama, sì, sappiamo che Gesù è venuto a morire sulla croce per noi, sì, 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 però
l'amore di Gesù non porta una trasformazione, un zelo d'amore, un entusiasmo di gioia e di servizio. E Gesù ci dice di ravvederci. Quello che ho contro di te, diceva Gesù, è che hai perso il primo amore. Ravvedeti dunque, guarda dove sei caduto, pentiti e torna a me. E allora per noi è importante sapere che l'amore non genera sempre amore e che pensare questo è bello, un bel romanticismo, fa piacere agli innamorati illusi, però precisamente l'amore che genera l'amore è un'illusione. E tutti i divorziati di questo mondo, e sono numerosi, scoprono che c'è odio nel rapporto che hanno voluto costruire nell'amore. Questo deve farci pensare. L'amore non viene automaticamente perché qualcuno ci ama o perché diciamo di amare qualcuno. No, l'amore viene logorato e spesso c'è odio che si installa nel rapporto degli esseri umani delusi perché avevano creduto che l'altro, l'altra era in grado di colmare tutti i bisogni e la sete di amore. I meccanismi sono certo complessi e non voglio appesantarmi su questo tema, ma menzionarlo per innescare una riflessione. La realtà è dolorosa. La realtà dell'odio che risponde all'amore è stata dolorosa per Gesù e lo sarà per tutti noi. Perché Gesù è stato odiato, lui può capire tutti gli odiati. E vorrei fare una parentesi qui e dire a qualcuno che mi ascolta stasera, forse ti sei sentito tradito o tradita, odiato o odiata, rigettato o rigettata, incompreso o incompresa. Gesù ha vissuto tutte queste cose in prima persona e può capirti. Gesù è in grado di capire i sentimenti di tristezza, di delusione, di solitudine, di scoraggiamento che invadono la tua anima. E Gesù può capire le tue sofferenze perché anche lui è stato odiato, rigettato, incompreso e disprezzato. Gli esseri umani hanno reso l'odio per l'amore e quando la logica religiosa conclude bisogna ucciderlo, c'è qualcosa che non funziona. E Gesù metteva soltanto in evidenza che qualcosa non funzionava nel sistema religioso degli capi religiosi del suo tempo. Nessuno tra i capi religiosi si è opposto a questa logica che richiedeva la morte di Gesù, perché questa logica era alimentata da una legge morale e hanno utilizzato una legge morale per giudicare, per sostituirsi a Dio, per castigare al posto di Dio. Hanno voluto prendere il posto di Dio. Questo mi sorprende, no, non dovrebbe sorprendermi, perché era la tentazione del serpente a Eva e Adamo. Se mangiate di questo frutto, conoscerete il bene e il male, sarete come Dio, potrete separare il bene dal male. E l'uso di una legge è precisamente per separare quello che giudichiamo buono e quello che giudichiamo male. E i risultati del frutto che Adamo e Eva hanno mangiato si sono manifestati nel giudizio, nel rigetto dei farisei verso Gesù. Questo bisogno di prendere il posto di Dio per controllare e giudicare gli altri è ancora in agguato. E dobbiamo stare attenti perché è facile di diventare dei cristiani pretenziosi, di pensare di avere una teologia così perfetta, completa, grande, per la quale d'altronde lodiamo Dio, che non abbiamo più niente da imparare. E vorrei dire che tutta la nostra teologia è soltanto una campana che risuona se non c'è amore. Allora, la logica che
giudica, che rigetta, che odia, che crocificia, che uccide, questa logica alimenta tutti i sistemi religiosi. I sistemi religiosi sono gusci vuoti. Lo Spirito Santo non anima i sistemi religiosi perché sono invenzioni umane per rimpiazzare Dio precisamente e lo Spirito non valida queste tentative umane. Allora adesso, perché ho parlato di odio verso Gesù, vorrei parlare un po' di persecuzione, perché Gesù ci ha avvertiti. Gesù ha detto, per esempio in Giovanni 16,2, vi espelleranno dalle sinagoghe, anzi, l'ora viene che chiunque vi ucciderà crederà di rendere un culto a Dio. E questo versetto è molto sorprendente perché possiamo capire che un ateo, un musulmano, un religioso abbia odio contro un ateo contro i cristiani. Ma Gesù ci dice che è gente che pensa rendere un culto a Dio. Non è gente che ignora che c'è un Dio, non è gente che ignora chi è Dio. No, vogliono fare piacere a Dio e come hanno pensato di fare piacere a Dio crocifissando Gesù, penseranno di fare piacere a Dio uccidendo i suoi seguaci. Sarete odiati da tutti a causa del mio nome, ma chi avrà perseverato sino alla fine sarà salvato, diceva Gesù. E lo riprende più avanti in Matteo 24,9, allora vi abbandoneranno all'oppressione, vi uccideranno, sarete odiati da tutte le genti a motivo del mio nome. E seguire le orme di Gesù passa anche per la persecuzione. Il principe di questo mondo, cioè il diavolo, non ha cambiato la sua strategia. La sua strategia è di cancellare l'opera di Dio. Ha voluto cancellare Gesù e vuole cancellare i seguaci, i discepoli di Gesù. L'atteggiamento del mondo verso Gesù sarà perpetuato verso i suoi seguaci e bisogna saperlo, perché se siamo sorpresi dalla persecuzione, allora la probabilità di avere una reazione emozionale, cioè carnale, è molto elevata. E quando siamo preparati, allora non lasciamo più le emozioni prendere il sopravvento sulla ragione. Essendo avvertiti, e Gesù ci ha avvertiti, dobbiamo prepararci a incontrare l'opposizione fino alla persecuzione della gente del mondo. Essere umiliato, rigettato, incompreso, perseguitato non piace a nessuno. Perciò Gesù ci dice se qualcuno vuole venire dietro a me deve rinunciare a se stesso, deve accettare l'umiliazione, il rigetto, accettare di essere incompreso, essere perseguitato e di essere ucciso, odiato. La buona volontà di Gesù è stata disprezzata. Gesù ha manifestato buona volontà fin dall'inizio, ha guarito degli esseri umani, liberato altri esseri umani come segni del suo regno. Però le opere di Gesù non sono state prese in considerazione. La gente ha visto un spettacolo, però non ha capito che queste opere che Gesù faceva, questi miracoli che Gesù faceva, erano segni del regno che sta venendo nel quale tutto è ordine. E dunque Gesù rimetteva in ordine i corpi, le anime, gli spiriti della gente per prepararli al suo regno. E la gente vedeva soltanto un divertimento e non ha capito. E Gesù è rimasto disperatamente solo nel suo ministero. Gesù ha portato l'opprobrio, Gesù ha reso l'amore per l'odio fino alla fine. Gesù in nessun momento ha minacciato, si è ribellato, ha urlato, imprecato, maledetto nessuno. Gesù era venuto per essere perseguitato e è stato come una pecora che si porta al macellaio e non ha aperto la bocca.
Vorrei, perché la morte di Gesù era stata profetizzata, e vorrei appesantirmi adesso su una profezia che non fa piacere e estendere un po' la mia riflessione. Isaia aveva scritto tutto il capitolo 53 del suo libro che parla di Gesù, della sua sofferenza, del suo rigetto, della sua solitudine, incomprensione. Leggerò soltanto il versetto 3. Disprezzato e abbandonato dagli uomini, uomo di dolore, familiare con la sofferenza, pari a colui davanti al quale ciascuno nasconde la faccia, era spregiato e noi non ne facemmo stima alcuna. E questa profezia ha un sapore messianico molto forte perché indubitabilmente si rapporta a Gesù sulla croce. Però il Vecchio Testamento è pieno di profezie che annunciano il Messia e la sua rivoluzione. E gli autori del Nuovo Testamento e Paolo, che conosceva bene il Vecchio Testamento, fanno spesso riferimenti ai testi del Vecchio Testamento che annunciavano Gesù. E quello che mi sembra strano e che mi fa pensare è che i capi religiosi conoscevano questi testi magari a memoria, ma non li prendevano in considerazione. Avevano costruito un'idea del Messia e questo testo non corrispondeva all'immagine che si erano fatti e l'hanno semplicemente eliminato, non hanno preso in considerazione. Il pericolo è di costruirsi una teologia alla carte, di eliminare i testi biblici che non ci fanno piacere e di ricordare soltanto i testi che ci fanno piacere. Questi capi religiosi non hanno riconosciuto Gesù come Messia, perché Gesù non corrispondeva all'immaginazione, all'interpretazione che se ne erano fatta. E ci spetta leggere tutta la Bibbia con umiltà e con sottomissione a Dio e anche passare tempo a rileggere i testi che non capiamo perché non li capiamo adesso, ma forse li capiremo nel futuro. E, vogliamo dare allo Spirito Santo l'occasione di rivelarci questi testi e non eliminarli perché ci disturbano. Le divisioni della Chiesa di Gesù si sono sviluppate sul terreno dell'ignoranza dei testi biblici e sull'illusione di avere tutta la verità in tasca. E quando abbandoniamo l'illusione, la pretesa di avere tutta la verità in tasca, perché la verità è troppo grande per le mie tasche, e quando lavoriamo a bandire l'ignoranza dei testi biblici, allora ritroviamo un atteggiamento più aperto verso gli altri, l'altro che ce la pensa diversamente ha forse qualcosa ad insegnarmi, a condividere con me per arricchirmi. Forse disturberà il mio edificio, però se cerco la verità posso accettare qualcuno che scombussola il mio edificio teologico perché lo scombussola perché è incompleto. Vorrei parlare di Dio amore, perché è un versetto molto conosciuto, e ne riparlerò. Il cuore umano è stato creato per vivere l'amore, il cuore umano è stato creato per essere riempito dallo Spirito Santo e crescere il frutto dello Spirito. La procreazione è un atto d'amore e c'è amore all'inizio della vita. Forse c'è una confusione tra amore e erotismo. La parola amore è stata spesso associata a tante cose che non sono l'amore, che la gente ne ha una connotazione spesso sbagliata. Però l'amore è presente nella sessualità e nonostante la caduta di Adamo e Eva c'è un ricordo dell'amore di Dio in tutti i cuori corrotti dal peccato. C'è un vecchio ricordo, come c'è ancora il pensiero dell'eternità, c'è anche il ricordo dell'amore di Dio nei cuori
degli esseri umani e la gente attorno a noi nella società ricerca questo amore. E la ricerca dell'amore è un potente motore nella vita di tutti. E, abbiamo sete, la gente ha sete di amore. Allo stesso tempo c'è una frustrazione di non trovarlo. Tanta gente si amareggia perché non ha trovato l'amore o ha trovato l'illusione dell'amore e alla fine dei conti il conto è salato, è negativo e la gente è amareggiata, triste. Quando la gente del mondo vede l'amore in un discepolo di Gesù, lo riconosce come quello che brama e cerca da sempre. Il popolo di Dio risponde Amen. Significa che dobbiamo essere riconosciuti da questa qualità di amore che corrisponde all'amore che Dio e Adamo e Eva vivevano nel paradiso prima della caduta. L'innamoramento tra due esseri umani, per bello che possa essere, per cortesia, non dura tutta una vita, perché c'è un bel po' di illusione in esso. E allora quando il tempo delle illusioni è finito, rimane la realtà, e la realtà è difficile. La realtà è che nessuno o nessuna può colmare la sete d'amore dei cuori umani. E dico questo perché quando in una coppia i due coniugi arrivano a questa considerazione, a questa constatazione, il pensiero di cambiare coniuge viene e bisogna sapere che cambiare coniuge non serve che a alimentare l'illusione e a farla durare un po' di più, ma l'illusione torna a galla e un giorno o l'altro ci sarà di nuovo una delusione. Dunque cambiare coniuge non serve perché il problema non è solo nel coniuge, dai, è anche un po' tanto in me. Dio non gioca con l'illusione perché Dio è verità e l'illusione è menzogna. La natura di Dio è l'amore. E Giovanni ce lo ricorda, chi non ama non ha conosciuto Dio perché Dio è amore. E quando Dio ha creato Adamo, l'ha creato alla sua somiglianza e gli ha dato Eva per poter amarla. E vediamo che il peccato ha rovinato il rapporto tra Dio e gli esseri umani e tra gli esseri umani tra di loro. Più specificamente il rapporto tra Adamo e Eva per cominciare e tutte le coppie e tutti gli esseri umani per continuare. Mi fermerò stasera, continuerò la settimana prossima. Vi ringrazio di aver ascoltato le mie riflessioni. Gesù amava, Gesù comanda di amare, lo Spirito Santo è il fuel dell'amore. Rendere l'odio per l'amore è quello che gli uomini hanno fatto a Gesù, ma Gesù ha reso l'amore per l'odio. La persecuzione aspetta quei che vogliono seguire Gesù e camminare nelle sue orme e dobbiamo esserne consapevoli e prepararci. Le profezie non fanno sempre piacere alla nostra teologia e dobbiamo imparare a leggere tutta la Bibbia e a lasciarci correggere da testi che non sono consoni alla nostra idea, alla nostra interpretazione. E poi per finire, Dio è amore. La prossima volta parlerò di se qualcuno ha sete, a che posso vai a attingere è la via per eccellenza. Probabilmente che aggiungerò altri paragrafi che ho cominciato ma che non ho avuto tempo di finire nella settimana che ho avuto per preparare questo studio biblico. Lo stesso rimango molto stupito da tutti questi testi, dall'insegnamento della Bibbia che ci parla d'amore come nessun altro libro realista è capace di parlare di amore. Signore eterno Dio nostro, ti ringraziamo stasera per il tempo che abbiamo potuto passare assieme ad ascoltare la tua voce e a cercare le tue orme tra tutte le tracce dell'umanità, nella storia e nello spazio, trovare le tue orme per seguire le tue orme. Ti ringraziamo, Signore, perché ci ami ognuno di noi.
tu ami i più tristi, i più deboli, quei che il mondo non ama, quei che il mondo considera fallimenti, i poveri, la gente handicappata o che ha dei problemi psicologici o fisici che tu non disprezzi. Ti ringraziamo, Signore, perché tu ami tutti e vogliamo ricevere il tuo amore, vogliamo rispondere al tuo amore, vogliamo scoprire più del tuo amore per rispondere con un amore più grande al tuo amore. Vogliamo, come Paolo dice, scoprire la profondità, la larghezza e l'altezza del tuo amore per fare crescere, lasciare il tuo spirito, fare crescere il suo frutto d'amore nei nostri cuori. Signore, riempici d'amore per il nostro prossimo, per i nostri vicini prossimi, cioè i nostri coniugi, i nostri figli e figlie, i nostri genitori, i nostri vicini e i fratelli e sorelle della nostra comunità e gli abitanti della nostra città. Ti lo chiediamo nel nome di Gesù e ti ringraziamo. Amen, amen, amen. Ecco, vi ringrazio stasera per questo momento che abbiamo passato assieme. Voglio ricordare che ci vediamo giovedì sera in via Udine per il momento di lode e adorazione. Vogliamo cantare assieme, più facile di cantare assieme che cantare con Facebook, con tutto il rispetto che ho verso Facebook, però siamo riconoscenti di avere Facebook e altri social media per comunicare. Però giovedì sera alle 8 ci troviamo in chiesa nostra per cantare e pregare assieme. Che Dio benedica ognuno di noi. Buonasera, buonanotte.